Benvenuti in questo nuovo video. Vi informo che questo non sarà un gameplay di Black Ops 2, ma sarà una recensione di un paio di scarpe che ho comprato 4 mesi fa. Si tratta di un paio di Mercurial Vapor 9 e sono state un regalo molto bello e le ho comprate da sito Nike ufficiale, si chiama NikeD, e ve lo consiglio vivamente se volete comprarvi un paio di scarpe che vi durino e che resistano. Vabbè, iniziamo subito con questo unboxing. Allora, i colori principali sono il rosa per quasi tutta la scarpa, rosa molto forte, il bianco nel retro, l'azzurro dentro, il verde shocking che a me piace molto. Per quanto riguarda i tacchetti, allora sotto sono fatte in fibra di carbonio tutta la parte. Perché di fibra di carbonio? Per tre semplici motivi. Allora, il primo è che la scarpa resiste molto di più, il secondo è che la rende molto più leggera rispetto a quelle che trovi nei negozi normali, e il terzo è che non guardate bene, è una scarpa fatta veramente bene, cioè questa qui non è quella falsa dei negozi e non è neanche quella originalissima, e non vi dico il prezzo che l'ho pagata perché è una cosa assurda. E vabbè, è da 4 mesi queste scarpe e la recensione la faccio adesso perché prima non mi è mai venuto in mente di farla. E niente, se volete consigli su quello che volete voi, magari che sito consigliarvi o come fare, io sono a vostra disposizione e basta. Difetti di questa scarpa non ne vedo, non mi sembra di vederne. Qui potete personalizzarvela come volete, io qui ho scritto Isma99 e voi potete fare quello che volete, insomma. E vi lascio, spero che se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al mio canale, e spesso farò video non solo di Black Ops, farò video un po' di tutto quello che mi capita, quindi alla prossima.